tutti, pace a tutti, benvenuto a tutti. Parleremo di un soggetto molto importante, il nostro amico, Re Davide. Va bene? Mi sta bene? Parlare di Davide? Ma non parliamo male. Abbiamo misericordia di Davide, no? Se Dio ha avuto misericordia, non parliamo male di Davide. Sei contento? Sei contenta? Dio è buono? Iniziamo a leggere una parola intanto, che non c'entra, sì, c'entra con Davide, ma non è quello il contesto principale. Libro dei Romani. Scusa, non ci siamo presentati debitamente. La bella ragazza si chiama? Rebecca. Benvenuta Rebecca. Anche, grazie mille, metti nel mio posto. Anche bentornata. Oh, datemi una mano poi. Allora, Romani 11. E io vi voglio portare dentro alla testa, dentro alla mentalità di Davide. Vuoi fare un viaggio dentro della mente di Davide, quello che possiamo capire, discernere attraverso la storia, quello che è scritto? Vogliamo fare questo viaggio? Bene. Dai, lo Spirito Santo ci torna in grado di sì leggere la storia, capire alcune cose, ma quando leggiamo la Bibbia e chiediamo Spirito Santo, lo facciamo adesso, preghiamo. Spirito Santo, insegnaci, Signore, e dacci ogni rivelazione che abbiamo bisogno di imparare nella Tua parola. Signore, che mai leggiamo la Tua parola soltanto in un contesto storico, soltanto in un contesto che crediamo essere importante, ma Signore, insegnaci ad ascoltare il Tuo Spirito Santo. Il Tuo Spirito Santo possa rivelare ogni segreto, ogni mistero, ogni promessa, ma anche ogni avvertimento che è registrato nella Tua parola e nella storia dei Tuoi servitori, Signore. A Te, Signore, sia la gloria e l'onore per ogni cosa che succede, è già successa, succede e succederà ancora in questa mattina. A Te, Signore, onore, gloria, lode per sempre, per sempre e per sempre. Sgridiamo ogni spirito, ogni mentalità che cerca di convincerci al contrario, che l'uomo è in grado di vivere da solo, che a noi ci basta la nostra intelligenza, che ognuno è in grado di decidere la sua stessa e propria vita senza Dio. Vogliamo sgridare questi pensieri, vogliamo sgridare ogni orgoglio, vogliamo chiederti, Spirito Santo, aiutaci, dacci un cuore puro e rinnova in noi un spirito ben salvo. Riconoscete questa frase, no? Di Davide. È una preghiera, è una frase che nelle mie preghiere sono finite le parole. Sto pregando e sono finite le parole, però io voglio ancora pregare. Metti questa frase nelle tue preghiere, nel tuo dialogo con Dio. Signore, dammi un cuore puro. E sappiamo ovviamente che quando si parla di cuore si sta parlando di mentalità, di pensieri, di visioni, di come vedo la vita. Dammi una visione, un pensiero, una ragione pura, un cuore puro. E il mio spirito, Signore, salvo. Non che un giorno sto così, un altro sto saldo, l'altro sto un po' traballante. Ma Signore, rinnovi in me un spirito salvo. Torniamo a Romani 11. Sapete che il re Davide era un adoratore.
E una delle cose che lo Spirito Santo fa tanta fatica a costruire nel nostro cuore, nella nostra mentalità, è questa impostazione. Una persona che trova il tempo, sia fisico, ma anche il tempo mentale, cioè il tempo mentale lo posso fare in qualsiasi posto, anche mentre lavoro, se non mi occupa troppo il pensiero in qualche momento. Ma era una persona che trovava tempo per stare così, a pensare al Signore, a cantare e a dichiarare la sua grandezza, a chiedere a Lui le parole giuste per adorarlo, l'atteggiamento giusto per adorarlo. Si prendeva tempo per cantare, per suonare, per scrivere, ma più che qualsiasi altra cosa prendeva tempo per meditare. Ok? Io vorrei leggere con voi Romani 11. Ed è un discorso che l'Apostolo Paolo sta facendo riguardo agli ebrei, dicendo voi, dicendo a noi, e all'epoca a coloro che non erano del popolo ebreo, cioè non avevano una promessa di salvezza, stava dicendo: voi eravate nel peccato. Paolo dice: ma la grazia di Cristo Gesù è traboccata e oggi siete perdonati. Ma non fatevi un cuore orgoglioso, perché il Signore è in grado di innestare, tornare questo stesso popolo che lo ama, ma senza conoscenza. Lui fa questo riferimento al suo proprio popolo, lo ama, ma senza conoscenza. Voglia arrivare a Dio attraverso le opere e non vogliono ricevere Cristo Gesù, il suo perdono e la sua grazia. Dentro di questo discorso lui scrive queste parole. Romani 11. Allo stesso modo anche quelli, se sono quelli, dice il popolo ebreo, se non perseverano nella loro incredulità, non credevano a Cristo, non volevano accettarlo, saranno 23, scusa, 11:23. Allo stesso modo anche quelli, se non perseverano nella loro incredulità, cioè il popolo non voleva accettare Gesù, le persone non volevano accettare Gesù, perché Dio ha la potenza di innestare di nuovo. Infatti, se tu sei stato già tagliato dall'olivo selvatico per natura e sei stato contro natura innestato nell'olivo domestico, quanto più essi, che sono i rami naturali, saranno innestati nel loro proprio olivo, cioè la misericordia di Dio delle persone che erano una volta il popolo di Dio secondo la legge e si sono allontanati perché non hanno creduto nel Figlio di Dio. Infatti, fratelli, non voglio che ignorate questo mistero affinché non siete presuntuosi. Un indurimento sia prodotto in una parte di Israele finché non sia entrata la totale degli stranieri e tutto Israele sarà salvato, così come è scritto. Promessa di misericordia e di salvezza. Poi saltiamo a 32. Salta ancora e vai al 32. Così dice la parola di Dio. Dio infatti ha rinchiuso tutti nella disobbedienza per far misericordia a tutti. Punto. Guarda qua, non guarda più. Che cosa sta dicendo questo specifico versetto? Che Dio considera tutti cosa? Rinchiusi nella. Ma perché lo fai? Perché? E il versetto stesso ti risponde: per usare di misericordia con tutti. Cioè io non devo guardare Gabriele, non devo guardare
aperto, qualsiasi uno di voi, e cercare di valutare com'è la tua vita, com'è la mia vita, magari io pecco di meno, pecco di più, no, perché ho già un concetto, è di Dio. Primo posto la Bibbia ci insegna che non dobbiamo giudicare, noi dobbiamo pensare alla nostra vita, ai nostri problemi, ai nostri peccati, chiedere perdono, sistemare la nostra vita, cercare la santificazione. E il problema del mio fratello, al limite devo pregare per lui, se vengo a sapere. Io non devo giudicare. E il Signore ha detto: io vi ho rinchiusi tutti nella stessa situazione, io e te siamo nella stessa situazione. Cioè, qual è la situazione? Dio infatti ha rinchiusi tutti nella disobbedienza, ma c'è un proposito, affinché Lui possa usare misericordia con tutti quanti, perché prima o poi noi commetteremo degli errori e peccati che ci portano tristezza, rallentamento nella maturità spirituale, litigi, maledizione, malattia, problemi in famiglia, tante cose. Il peccato non è una parola religiosa che io devo soltanto dire sì, cerco di non peccare perché questo non piace a Dio. Sì, è vero, ma perché? Ogni tanto non ci facciamo la domanda: perché non piace a Dio? Perché mi fa male, perché mi ostacola in ogni cosa nella mia vita, ostacola la mia crescita spirituale. E abbiamo un compito come cristiani che è una crescita spirituale, che non è un hobby, ma è una necessità. Abbiamo la necessità di vivere in famiglia, e il peccato dentro della nostra casa distrugge il rapporto fra marito e moglie, il rapporto fra genitori e figli, qualsiasi tipo di rapporto umano distrugge. Tradimenti, menzogne, e purtroppo noi cadiamo spesso in queste cose. Ed ecco perché il Signore nella sua parola non dice quello di più, quello di meno, no, vi ho rinchiusi tutti nella stessa posizione, perché siamo tutti nella stessa posizione. E siccome ha rinchiuso tutti nella stessa posizione, l'Apostolo Paolo porta un messaggio di salvezza e fa in questi ultimi scritti una adorazione. Non lo so se ti sei mai fermato a leggere dopo questo versetto, che parla della misericordia di Dio e quanto è grande la misericordia di Dio a perdonare qualsiasi peccato che io abbia commesso, che Lui, dopo che dice Dio infatti ha rinchiuso tutti nella disobbedienza per far misericordia a tutti. Fai attenzione, lo so che fa caldo, lo so che vogliamo un'aria condizionata, lo so che qualcuno vuole il carro, quello possiamo provvedere. Profondità, guarda il cuore dell'Apostolo Paolo quando ci dice così, non è una condanna quando dice guarda che siamo tutti uguali nella disobbedienza e prima o poi io e te cadiamo in peccato. Guarda dove lo Spirito Santo lo porta ad adorare il Signore e scrivere queste parole: profondità della sapienza e della scienza di Dio. Che cosa sta dicendo? Io quasi non riesco a capire come un Dio che è perfetto, che è buono, che è giusto, fa questo per me e per te. Consideraci tutti uguali, perché poi alla fine siamo tutti uguali, prima o poi sbagliamo e commettiamo degli errori, ma Lui ci rinchiude, organizza un piano di salvezza e di perdono, usa una così immensa misericordia
misericordia verso di noi, manda il suo proprio figlio a morire, a perdonare i nostri peccati, e lui esclama come modo di profondità della ricchezza, della sapienza, della scienza di Dio che io non capisco. Quanto inscrutabile, cioè non si riesce a analizzare, a capire, non si riesce. Sono i suoi giudizi, il modo in cui ci guarda. Investigabile, ancora dice, le sue vero, grazie Roberto, ininvestigabile, cioè non riesco a investigare, non riesco a entrare. Fammi capire un po' com'è che pensa sto Dio. E lui usa questi ultimi versetti come una lode al Signore, come un onore al Signore, come un ringraziamento davanti a tutti, perché lui sapeva che tutto quello che doveva scrivere il Signore gli aveva parlato, che lui dovrebbe essere una testimonianza al mondo. Quindi era responsabile per quello che scriveva. E diceva: guarda, ti sto dicendo a te, il Signore ha rinchiuso me e te nella stessa situazione per usare misericordia di me e di te. Quindi onora il tuo Dio, lode il tuo Dio, ringrazia il tuo Dio. Infatti, chi ha conosciuto i pensieri del Signore, avanti dice nel versetto 34, o chi è stato il suo consigliere, o chi gli ha dato qualcosa per primo, noi non gli abbiamo dato niente, sì da ricevere in contraccambio. E allora io vorrei che tu leggessi questi ultimi brani. E adesso cantiamo, adesso cantiamo, perché adesso loro sono carichi, io li vedo carichi proprio. Vedo Gabriel che vuole saltare. L'ultimo, guarda bene l'ultimo. Prima ti faccio una domanda, che tu non rispondi a me, risponde soltanto a te, va bene? Ok, vediamo se c'è qualcuno che non è vero. Capito? Ti faccio una domanda che non risponde agli altri, risponde solo a te. Tu hai commesso qualche sbaglio, qualche peccato che ti sta ostacolando in qualche modo, e tu, sì, lo so che questa cosa mi sta ostacolando. O stai ancora commettendo, lo stai ancora facendo oggi, e ti sta portando un peso, nella coscienza per quello che hai fatto, o magari non hai fatto ancora, ma sono lì nei tuoi pensieri, lì dentro. E ogni volta che si presenta questa situazione, tu sei tentato, come me, siamo umani, ricordati, ha rinchiuso tutti nella stessa situazione. Quando si presenta questa situazione, tu ti senti tentato a farlo, a commettere questo errore, a commettere questo peccato, o magari lo hai già fatto e c'è qualcosa che ti pesa. Oggi io voglio dirti che nessun peccato può trattenere più la tua crescita spirituale, la tua crescita materiale, la tua pace, perché il Signore Gesù è morto per noi e noi dobbiamo fare soltanto una cosa: confessare i nostri peccati, chiedere perdono al Signore con un cuore sincero ed essere liberi di questo peso. E io ti invito a prendere un momento come Davide prendeva e lodare il Signore, perché oggi tu puoi accedere a questa misericordia, a
questa grazia qui o in qualsiasi momento, ok? Tu non devi più portare avanti questo peso, lo porterai se non lo confessi a Cristo. Sarai trattenuto se non confessi a Cristo, perché siamo tutti uguali, siamo uomini e donne pieni di difetti, pieni di peccati, pieni di errori, ma noi conosciamo Cristo e vogliamo andare verso Lui, vogliamo andare a fare una strada di santificazione, ma ci sono queste cose che ci impediscono, che ci trattengono, che ci pesano. E l'unico modo è confessare, l'unico modo è confessare. E per mantenere un spirito saldo e un cuore puro, l'insegnamento che ci dà la scrittura è onorare, lodare il Signore e avere un cuore umile davanti a Lui, che lo riconosce come Dio, Signore e Salvatore. E c'è un modo speciale che ci ha dato il Signore, un momento di adorazione e riconoscimento. E noi useremo le frasi di questa parola che è scritto l'Apostolo Paolo. Alla fine lui loda il Signore con queste parole, perché a Lui, per mezzo di Lui, sono tutte le cose. A Lui sia la gloria in eterno. Amen. Posso chiederti di chiudere gli occhi? Sempre a me.
Alleluia. Possiamo accomodarci. Prendi il tuo posto. Signore, vogliamo presentare a te i nostri misfatti, i nostri peccati, Signore, i nostri errori. Come persone individuali, come famiglia, ognuna delle nostre famiglie, vogliamo presentare a te i nostri misfatti, i nostri peccati, i nostri sbagli. Come tua Chiesa vogliamo presentare a te, Signore, i nostri peccati, Signore, i nostri misfatti. E vogliamo chiederti perdono, Signore, e riconoscere la tua grandezza, la tua pazienza, la tua fedeltà, la tua misericordia che si rinnova ogni mattina. Che il tuo sangue, Signore, possa perdonare e che tu, Signore, possa ascoltare questa mattina la confissione nel cuore di ogni persona, di ogni tuo figlio, Signore. Vogliamo sgridare ogni attacco di Satana, ogni spirito che cerca di trattenere le persone negli sbagli, nell'errore. Alleluia. A te, Signore, sia la gloria nei secoli dei secoli. Amen. Alleluia. Grazie. Perfetto, Dio buono. Torniamo al nostro amico Re Davide. Lui era una persona che spesso faceva quello che hai fatto te in questo momento. Ok? Lo so che tu lo fai anche te, lo so. Però volevo entrare insieme a te in questo spirito di ringraziamento, un cuore grato e conoscenza della parola, perché lui non era uno che lo dava soltanto con le parole ripetute, ma scriveva dei salmi che ci rimangono a noi fino ad oggi, che ci fanno guarire e ci insegnano. Ogni sua parola è ispirata dallo Spirito Santo. Nonostante tutto questo ha commesso un grosso errore, l'adulterio, sapete, omicidio. E è sua questa frase che lo Spirito Santo e la sua parola ci dà questa mattina. Secondo libro di Samuele 11, dopo che Davide, grande re Davide, questo periodo della storia, lui aveva combattuto tanti popoli, Dio gli aveva dato tanta ricchezza, Dio li aveva benedetto straordinariamente, era molto ricco, il suo regno era conosciuto in tutto il mondo, lui era conosciuto come, attenzione, e questo è molto importante, era conosciuto e riconosciuto come uomo di Dio, un re che Dio lo benediva, cioè lo accompagnava, la sua presenza in battaglia, il suo governo come re. Quindi tutti guardavano Davide in che modo? Come una persona giusta, uomo di Dio. E a parte se tu fa l'agente segreto e non professi agli altri che sei cristiano, così anche te, le persone guardano te come Gabriel è, ah sì, lo conosco, lui è, sì, è una persona, lui parla spesso di Gesù, sicuramente sarà un uomo di Dio, cerca Dio, è di questi che va in chiesa, che cerca Dio. Ah, Franco, sì, lavora, c'è un'azienda, gira il mondo, sì, ma c'è una cosa, lui è un uomo di Dio, lui mi ha già detto qualcosa, ho sentito già di sua moglie qualcosa, lui è un uomo di Dio. Ah, sì, Roberto, sì, sono in chiesa, un uomo di Dio. Ah, sì, Edith, ho sentito, fa anche il pastore. Oddio. Quindi le persone guardano te come guardavano Davide, un uomo di Dio. E questo c'è una responsabilità. Perché quando accade quello che accade, ai.
Leggiamo. Parecchio. Com'è che leggiamo? Bravo. Decorrido un anno no tempo, secondo Samuele 11. Decorrido un anno no tempo in che... Oddio, c'ho la Bibbia in portoghese. Aspetta. Riveduto 2006, ecco. L'anno seguente, nella stagione in cui i re cominciano le guerre, cioè dovevano lavorare, dovevano andare in guerra, lui non è andato, è rimasto a casa, ha mandato gli altri. E lì impariamo già qualche cosina. Troppo soldi, troppo tempo, troppa potenza, troppo tempo libero, quel pensiero a girare le cose che non devono girare. Stiamo parlando di pensieri. Davide mandò Ioabi con la sua gente e tutto l'Israele devastare il paese dei nemici loro. Una sera Davide, c'è un'altra versione che dice che quando si alzava di un sonno pomeridiano, quindi non ha fatto niente quella, era tranquillo, aveva vinto, aveva soldi, il regno, mandava i generali a combattere le sue guerre, era già a posto, tutti lo guardavano come uomo di Dio, tante vittorie, tante cose. Non è che era uno che andava, non è che era uno in quel momento lì, aveva una storia di, che ne so, sempre in mezzo a persone di non buona condotta. No, era uno considerato da tutti uomo di Dio. Una sera, alzandosi dal suo letto, si mise a passeggiare sulla terrazza del palazzo reale. Della terrazza vide una donna che faceva il bagno. La donna era bellissima. Davide mandò a chiedere chi fosse la donna e disse: Batseba, figlia di Eliam, moglie di Uria, di Tita, straniera. Davide mandò a prenderla, lei viene da lui, egli si unì a lei, che dopo purificatasi della sua impurità tornò a casa, poi lei tornò a casa. La donna rimase incinta e lo fece sapere a Davide dicendo: sono incinta, adesso sono uguale. Allora Davide fece dire a Ioabi: mandami. Ioabi era il suo comandante, non mandami Uria che era in guerra, il marito. Dov'è che siamo? 7. Così vi faccio lavorare in campo. 7? Proprio mi sembra chiarito tutto adesso. Il 7. Mandami Uria, l'Ittita. Ioabi mandò Uria da Davide. Quando Uria giunse da Davide, questi gli chiese come stavano Ioabi, il popolo, e come andava la guerra. Poi Davide disse a Uria: no, aspetta, che sto parlando. Allora Davide fece dire a Ioabi: mandami Uria, l'Ittita. Ioabi mandò Uria da Davide. Quando Uria giunse da Davide, questi gli chiese come stavano Ioabi e il popolo e come andava la guerra. Cioè, le solite domande: come stai, come va il tempo, qui fanno 30 gradi, voleva iniziare, perché il punto non era quello. Non voleva sapere della guerra, non era interessato. Se era interessato andava e non rimaneva nel palazzo. Uria, Davide gli chiese, Davide disse a Uria: scendi a casa tua. Cioè lo ha invitato a fare la stessa cosa che stava facendo lui, no? Cioè bel niente. Scendi a casa tua e lavati i piedi. Uria uscì dal palazzo reale e gli furono mandati dietro delle vivande del re. Cioè il re lo ha fatto mangiare, ma Uria dormì alla porta del palazzo del re con tutti i servi del suo signore e non scese a casa sua.
fu riferito a Davide, gli disse: Uria non è sceso a casa sua. Allora Davide disse a Uria: tu hai fatto un lungo viaggio, perché dunque non sei sceso a casa tua? Ok, guarda qua. Due persone, due pensieri, due ragionamenti. Uno è rimasto al palazzo, doveva andare in guerra, non è andato, perché il proprio testo dice: nel tempo in cui i re andavano alla guerra, quindi il posto suo non era là. Commette l'adulterio, cade in peccato, chiama il marito della moglie e dice: senti, torni a casa, stai con tua moglie, fai una bella doccia, lavati, stai, riposa e poi torni. Ok, perché voleva nascondere il suo peccato? Perché sapeva che la donna era incinta, quindi il marito torna, giace con la donna, basta che passi una notte e il figlio è suo. Ovviamente voleva nascondere il suo peccato, lo sappiamo tutta la storia. Però il punto in cui voglio toccare è che il sesso è un piacere ed è di Dio, è benedetto da Dio dentro del matrimonio, e fino a qui ci siamo. Non era nessun problema se lui tornasse, però il suo cuore era insieme al cuore del suo comandante e dei suoi compagni. La sua visione era: io sto in guerra. Lui è stato richiamato dal re, ma la sua mentalità, la sua visione non era cambiata. Lui c'era la guerra in testa, i suoi scopi, e leggendo tutto il capitolo diceva che loro combattevano per le città di Dio, per il re, per Dio, per la sua famiglia e per la gloria di Dio. Quindi era un uomo che in quel momento aveva una visione ben chiara, abbastanza chiara, un scopo chiaro, ed era attivo in quello che doveva fare. Quindi il suo desiderio, ed ecco il punto che voglio toccare, non è che lui non aveva il desiderio di andare a casa, dormire in un letto bello sistemato, gli mancava la moglie chissà da quanto tempo. Quindi non è che subito nella sua mente non è spuntato un desiderio o una voglia di rincontrare la moglie. Sì, ma lui aveva un proposito ed era una persona attiva in quel proposito. Persona attiva in un proposito, qui sottolineo. E quindi lui ha vinto il desiderio. Scriviti questa cosa sul tuo quaderno mentale. Impegnato con Dio, la mente piena della parola di Dio, impegnato in un proposito con Dio, sarà molto più facile, ma non perché lui era migliore che Davide, perché abbiamo appena letto all'inizio che il Signore ha rinchiuso tutti, quindi siamo tutti uguali, non siamo qui a giudicare uno e a giudicare l'altro, ma siamo qui ad analizzare il comportamento e l'impegno di uno e l'impegno di altro nello stesso momento. Quindi Davide ha ascoltato dalla bocca di Uria tutto quello che doveva essere il suo comportamento nel palazzo. Senti qual è stata la risposta di Uria? Davide, vai a casa, stai tranquillo. Uria rispose: l'arca del Signore di Israele, cioè per loro rappresentava cosa? La presenza di Dio. Nella sua mente lui dice: ma la presenza di Dio è qua. Ok, è qua. Quindi quello abbiamo capito. I miei compagni di battaglia sono tutti qua. E abbiamo capito. Il mio comandante è sempre qua. E Dio, l'arca di Israele e Giuda stanno sotto le tende.
Joabe, mio signore, e i suoi servi sono accampati in aperta campagna, e io entrerei in casa mia per mangiare, bere e per coricarmi con mia moglie? Domanda. Come è vero che il Signore vive e che anche tu vivi, io non farò questo. Allora mettiti nei panni di Davide, che stava ascoltando questa presa di posizione e sapeva tutto quello che doveva fare. Senza sapere, questo uomo ha fatto la più grande, mettiamola così, predica, messaggio profetico, quello che è, al suo re, che lui non oserebbe mai a dire al re se lo sapesse tutto quello che era successo. Ma attraverso un suo proposito, attraverso una sua presa di posizione, attraverso una sua decisione, che poi lui era ittita, non era ebreo, quindi lui credeva al loro Dio, rispettava il loro Dio, lui era ittita. Poi io sono andato a cercare un attimino da dove vengono questi popoli, sono discendenti addirittura dai russi, da quella regione, e poi si sono spostati alla Siria, e loro erano bravi a costruire, erano bravi a lavorare il ferro, sono stati i primi a lavorare il ferro, spade di ferro, che quindi spaccavano le spade degli avversari che erano in bronzo, gli ottoni, non so che cos'era, non mi ricordo. Questo uomo apparteneva a un altro popolo, però aveva sentito parlare, aveva creduto e serviva il re e serviva lo stesso Dio. Però aveva un proposito in quel momento abbastanza chiaro. Io voglio un attimino fermarmi, poi avevo altro da parlare, ma non parliamo, non andiamo avanti tra un po'. Però è importante quello che voglio sottolineare con voi, perché tanto la storia la conoscete già. Sono i nostri desideri. Perché prendono sopravvento su di noi? Perché prendono sopravvento? La domanda abbiamo già visto, cioè la risposta abbiamo già visto. Perché io e te spesso siamo trasportati, siamo condotti, siamo coinvolti, ma oddio, ho tanta voglia di fare questa cosa, ho tanto desiderio di avere o fare quella cosa. Allora una lezione per ognuno di noi che vogliamo una crescita in Dio e vogliamo il bene del nostro matrimonio, vogliamo il bene dei nostri figli, vogliamo il bene della nostra chiesa, vogliamo il bene nostro e della nostra famiglia. Questa piccola parola, desiderio, deve essere controllata da noi. Poi quando il profeta, andiamo avanti senza leggere così non perdiamo tempo, quando il profeta confronta Davide, gli racconta una storia, dice guarda c'era un uomo così così, che c'era una piccola, un agnellino, una cosa del genere. Confronta e Davide subito dice, andiamo al 12 così andiamo subito al dunque. Il profeta lo confronta e dice guarda, tu hai fatto questo, sei tu che hai fatto. La prima frase di Davide è sì, ho peccato contro di te, soltanto contro Dio ho peccato. E subito il profeta gli dice
Então disse Natã a Davi: tu és um homem, assim diz o... Não. Me escapa do teu comigo. Tu sei quell'uomo, così dice il Signore, il Dio di Israele. Io ti ho unto re di Israele, ti ho liberato dalle mani di Saulo, ti ho dato la casa del tuo Signore e ho messo nelle tue braccia le donne del tuo Signore. Ti ho dato la casa di Israele e di Giuda, e se questo era troppo poco, vi avrei aggiunto anche dell'altro. Perché dunque hai disprezzato la parola del Signore, facendo ciò che è male ai suoi occhi? Tu hai fatto uccidere Uria, l'Ittita, hai preso per te sua moglie e hai ucciso lui con la spada dei figli di Ammon, cioè ha usato altri per fare il suo omicidio. Ora dunque, ascoltate bene quando noi, io e te, diamo spazio al nostro desiderio e decidiamo e agiamo e facciamo le cose in base al nostro desiderio. Io voglio, lo faccio. Io voglio questa cosa, lo faccio. Voglio questa cosa, questa cosa è un po' fuori regola, non è morale, allora però io la voglio fare questa cosa. O sia peccati sessuali, o sia soldi, o sia quello che è, o sia una cosa che devo fare per avvantaggiarmi in qualche senso. Io voglio fare questa cosa. Allora non è legale, allora mi nascondo e la faccio comunque. Quando entra in gioco il mio desiderio, io lo devo placare. Io devo imparare a dire di no al mio desiderio, principalmente quando è carnale. Se siamo sposati fuori del matrimonio, neanche dobbiamo pensare. Purtroppo pensiamo e dobbiamo combattere i pensieri. Ed ecco perché lui, quando si pente, dice: Signore, dammi un cuore rinnovato. No, com'è? Com'è la preghiera? Abbiamo detto? Perché è disperato. Quando diamo libero andasso, quando liberiamo i nostri desideri. Ora dunque la spada non si allontanerà mai dalla tua casa, perché tu mi hai disprezzato, cioè hai dato più valore al tuo desiderio che alla mia parola. Hai preso per te la moglie di Uria, l'Ittita, così dice il Signore: ecco, io farò venire addosso a te delle sciagure dall'interno della tua stessa casa. Quindi quando io come persona lo libero, influenza, faccio tutti i miei desideri, che cosa sto facendo? Maledendo la mia maledizione. Portando maledizione, maledicendo la mia stessa casa. Quando io do libero arbitrio, quando faccio quello che voglio, soldi presi da un posto che non dovevo prendere, rubati, adulterio, quello che è la mia tentazione. Ognuno è tentato secondo la sua concupiscenza. Così il Signore, ecco farò, così dice il Signore, ecco io farò venire addosso a te le sciagure all'interno della tua stessa casa. Prenderò, guarda quello che dice il Signore, prenderò le tue mogli sotto i tuoi occhi e per darli a un altro che si unirà a loro alla luce di questo sole, poiché tu hai fatto in segreto, ma io farò questo davanti a tutto Israele e in faccia al sole. E noi sappiamo, se andiamo avanti nella storia, che il proprio figlio l'ha fatto, le ribellioni lo ha fatto, e davanti a tutto Israele è stato umiliato. Davide, hanno preso le sue mogli
E questo è successo proprio come gli ha detto il Signore attraverso i profeti. Allora Davide disse a Nathan: ho peccato. La differenza di Saul, che cercava sempre di giustificare e dire che aveva fatto anche per fare il sacrificio al Signore, lo cercava sempre di giustificare. Ho peccato. Nathan rispose a Davide subito: il Signore ha perdonato il tuo peccato, tu non morirai. Confessa il peccato di quella grandezza, adulterio e omicidio. Subito il profeta gli dice: sei perdonato. Aspetta per te. Tuttavia, tu non morirai, sei perdonato. Tuttavia, siccome facendo così tu hai dato ai nemici del Signore ampia occasione di bestemmiare, il figlio che ti è nato dovrà morire. Avevo altro da dire, ma vi dirò un altro giorno. Vi ricordate quello che vi parlavo prima? Che il Signore guarda me e te come suo servitore? E avete visto il perché è morto il bambino, il perché sulla sua casa si sono scatenate tutte quelle maledizioni? Perché? Perché? Perché ha dato occasione, anche per quello, perché ha dato occasione a tutti coloro che guardavano e che guardano oggi me e te. Perché? Perché Davide andava in guerra e diceva: nel nome del Signore, e Dio li benediva. Davide decideva le cose e Dio li benediva. Davide dava una parola e Dio faceva accadere quella cosa. Andava in guerra, gli dava vittoria. Quindi tutto il mondo conosceva Davide come un uomo che rappresentava Dio. E il profeta è chiarissimo con lui: tu hai dato occasioni ai nemici di Dio di bestemmiare. Bestemmiare, cos'è bestemmiare? Contro chi si bestemmia? Verso? Dio. Potevamo parlare tante altre cose, ma io vorrei rimanere con voi soltanto con questa frase: Signore, perdona i miei peccati, perché è disponibile a tutti quanti il perdono dei peccati. Rinnova, Signore, il mio cuore e dammi un spirito saldo, affinché io non commetta più queste assurdità, affinché io non faccia più bestemmiare le persone in nome tuo. Lui è stato perdonato all'istante e si comprova anche la parola che abbiamo letto all'inizio. Il Signore ha rinchiuso tutti per usare di misericordia con tutti, e ha usato misericordia con Davide. Ma se lui avesse preso la stessa posizione di Saul, il re che lo ha preceduto, che era una posizione: no, aspetta che ti spiego quello che è successo. No, lui subito: sì, io ho peccato. E si mette a piangere, si mette a digiunare, si mette a pregare e si mette a implorare al Signore, a gridare al Signore: Signore, perdona il mio peccato. E abbiamo tutto, se vuoi leggere tutto il Salmo 51, che è la sua preghiera di ravvedimento. Pastore, tante volte mi mancano le parole per pregare. Apri il Salmo 21, lo leggi tutto, 51, Salmo 51, lo leggi tutto, prega al Signore. Prega a Dio. Il Signore perdonerà il tuo peccato, qualunque peccato sia. Il Signore rinnoverà il tuo cuore, la tua mente, perché sicuramente lui, Davide, in quel periodo si era lasciato andare pensieri. Vabbè, io sono ormai un uomo di Dio,
o meno succede più niente, e si godeva tutto quanto. Si era perso un attimo tutti i suoi scopi, tutti i suoi propositi, e quindi noi non possiamo permetterci. Primo, perché dobbiamo controllare i nostri desideri. Lo facciamo da soli? Non lo facciamo da soli, abbiamo bisogno di un Spirito Santo, ok? Abbiamo bisogno dello Spirito Santo, abbiamo bisogno di cercare Dio, abbiamo bisogno di tempo con Dio, abbiamo bisogno di leggere e conoscere la Scrittura, e abbiamo bisogno di mai e mai e mai, e vi dico ancora mai, abbandonare la strada di crescita spirituale, cioè leggere, confessare i miei peccati, perché intanto li farò sempre purtroppo, confessare i miei peccati, mettermi a posto con Dio attraverso Cristo Gesù, perché non mi metto a posto per me stesso, e andare avanti. E lo Spirito Santo ci insegna, e anche le lezioni che passiamo, le conseguenze dei nostri peccati ci insegnano, perché lui, Davide, li ha raccolti pesanti. Il profeta gli dice: nella tua casa non mancherà la spada, sempre un figlio di ogni discendenza morirà a spada. Quindi il Signore ha tolto il suo spirito a Davide? No, perché il dono e la vocazione di Dio, secondo la parola, è irrevocabile. Ma lui, ogni conseguenza di liberare, dare libero sfogo al suo desiderio, ha raccolto delle conseguenze. Ma Dio gli ha perdonato comunque. Ha dovuto patire, ha dovuto soffrire ogni conseguenza negli anni, ma Dio gli ha perdonato. Ah, quindi pastore, perdonare non è che la vita tutto si risistema alla grande, io non sentirò mai nessuno che mi dirà niente su quel peccato che ho fatto, o la mia stessa coscienza non mi dirà più niente. No, tu non morirai, tu sarai perdonato, ma le conseguenze di dare libero sfogo al tuo desiderio la raccoglierai. Però noi abbiamo una parola di Dio e abbiamo lo Spirito Santo di Dio che è in grado di insegnarci a gestire ogni conseguenza. Ed è questo il messaggio che il Signore ha per noi in questa mattina. Signore, rinnova in me un cuore puro e dammi un spirito saldo, e io riconosco davanti a te che sono un peccatore. Signore, non allontanare da me il tuo Spirito Santo. Aiutami, Signore, a proseguire, aiutami a benedire la mia casa, aiutami, Signore, a non far più bestemmiare le persone, la mia casa stessa, contro di te, contro la tua Chiesa, per conto dei miei sbagli, dello sfogo dei miei desideri, sia qualsiasi desiderio che non gradisce il Signore, siano i nostri desideri. Amen?